Con un giro in bicicletta, l'amministrazione comunale di Mondolfo ha inaugurato simbolicamente nei giorni scorsi il nuovo tratto del lungomare sud di Marotta, più precisamente tra il sottopasso Togliatti e Le Vele. Un progetto per un importo complessivo pari a 440.000 euro che ha migliorato la percorrenza in sicurezza del lungomare marottese, con particolare attenzione a pedoni e ciclisti. Importanti lavori che hanno riguardato il rifacimento di tutto il manto stradale, una nuova ciclabile più ampia e più sicura e una nuova segnaletica, quindi una importante riqualificazione del lungomare sud che ne aveva bisogno. Come amministrazione comunale siamo molto soddisfatti perché in questi anni abbiamo lavorato tanto sul lungomare, investito tanto sul lungomare, abbiamo riqualificato la zona centrale del lungomare di Marotta, la zona a nord, e ora ci siamo concentrati appunto sulla zona a sud. In questi anni le attività turistiche, balneari, commerciali hanno investito e stanno investendo tanto sulla zona mare, quindi è giusto che anche il comune faccia la propria parte per continuare a migliorare la città. L'intervento ha riguardato anche la creazione di griglie per la raccolta e convogliamento delle acque pluviali e ovviamente una nuova segnaletica stradale. Intanto, il primo cittadino e la giunta comunale hanno prefissato i prossimi interventi e obiettivi riguardanti sempre la zona di Marotta. I prossimi obiettivi sono l'apertura del ponte ciclopedonale sul Cesano che collegherà Marotta con Senigallia, un importante progetto della Regione Marche in collaborazione con il Comune di Mondolfo e il Comune di Senigallia. Un'infrastruttura che collegherà anche non solo due città ma anche due province, la provincia di Pesolbino e la provincia di Ancona, quindi sicuramente il prossimo obiettivo è l'apertura del ponte ciclopedonale, e poi la volontà dell'amministrazione comunale è anche quella di investire ulteriormente sulla zona mare nei prossimi anni per l'ultimo tratto mancante, che è quello dalle Vele al sottopasso di Via Foscolo.